Ciao tifosi napoletani! Siamo tornati con un altro aggiornamento esclusivo sul nostro amato Napoli. La nostra squadra sta cercando di migliorarsi sempre di più per ottenere i migliori risultati, quindi non dimenticate di mettere un like a questo video e di iscrivervi al canale per non perdere nessuna novità. Oggi parliamo di un giovane talento che potrebbe rafforzare il nostro attacco, Omorodion. Mercato di trasferimenti del Napoli. Omorodion è un nome che sta circolando molto negli ultimi giorni come possibile rinforzo per l'attacco del Napoli. Secondo quanto riportato dal quotidiano Marca, l'attaccante dell'Atlético de Madrid è stato recentemente oggetto di un'offerta da parte del Chelsea, che avrebbe messo sul piatto ben 40 milioni di euro. Tuttavia, questa proposta è stata respinta dal club spagnolo, che considera Omorodion un giocatore molto prezioso e prenderà in considerazione solo offerte fuori dal mercato. Ma cosa significa questo per il Napoli? Con l'interesse del West Ham e del Chelsea già confermato, il Napoli dovrà affrontare una forte concorrenza se vorrà assicurarsi le prestazioni di questo giovane talento. Omorodion, con le sue abilità tecniche e il suo fiuto del gol, potrebbe essere il giocatore giusto per portare una nuova energia al nostro reparto offensivo. La strategia del direttore sportivo Giovanni Manna sarà cruciale in questa operazione. Il Napoli dovrà decidere se è disposto a fare un investimento significativo per assicurarsi Omorodion, oppure se sarà necessario cercare altre alternative sul mercato. La pressione è alta, ma con l'arrivo di Antonio Conte, c'è la speranza che il club possa fare mosse intelligenti e strategiche per costruire una squadra ancora più competitiva. E voi, tifosi napoletani, cosa ne pensate? Omorodion è il giocatore giusto per rafforzare il nostro attacco? Pensate che il Napoli debba fare uno sforzo economico per assicurarsi questo giovane talento? Lasciate i vostri commenti qui sotto e discutiamo insieme di queste possibili mosse di mercato. E non dimenticate di mettere un like al video, iscrivervi al canale e attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sulle ultime novità del nostro amato Napoli. Alla prossima e forza Napoli sempre!